A volte anche le bugie servono per andare avanti quando si ha paura o per proteggere qualcuno e fare in modo che non soffra. A volte anche le cose che chiunque al mondo darebbe per vere si rivelano false. Alla fine l'importante non è la bugia in sé, ma quello che fai dopo averla detta. Se ci impegniamo a fondo possiamo rendere vere tutte le cose. I desideri si operano, ma non se ci aspettiamo dei miracoli. I miracoli dobbiamo farli noi, qui e ora. È facile confondersi in un mondo così grande, ma se non rinunci troverai di sicuro quello che c'è qui prima o poi. Quando le preghiere diventano promesse, neanche il fatto può contrastarli. A volte anche le bugie servono. A volte anche le bugie servono. A volte anche le bugie servono. Anche le bugie servono. La bugie servono. Anche le bugie servono. A volte anche le bugie servono. Anche le bugie servono. And live in harmony, harmony, oh love